Chinar la testa che vale, e che vai, nova fermezza, io sento in me la stanchezza del giorno domenicale, del giorno un po' lacrimoso che dà i pensieri più tetri e fa cercare oltre i vetri ignote vie di riposo. Dall'alto della sua gruccia il pappagallo mi guarda e la sua voce beffarda m'entra nel cuore e mi crucia. Da una cornice spavalda Carmen si strugge per me ed io, tremante José, sogno la carne sua calda. Ma presso a Carmen continua un oriolo il suo metro e l'ammonimento tetro fino nel cuor mi s'insinua. E intanto, intanto di fuori continua a piangere il cielo, continua a stendere un velo grigio sugli ultimi fiori e una remota campana continua i lenti rintocchi, solo perché dai nostri occhi scenda una lacrima vana. Città che amai, che nell'ore più sante della mia vita, deste una brama infinita al mio trepidante cuore. Città divine, ove fu più forte il desio d'amare. Mi pare, adesso, mi pare, che non dobbiate esser più, che questo grigio vasconda per sempre agli occhi mortali, o vi faccia tutte uguali questa tristezza profonda.